अस्सलाम वालेकुम। ciao a tutti। आज के लेसन में हम करेंगे verbi modali। तो चलिए शुरू करते हैं। verbo dovere। dovere का मतलब है must, लाजमी। io devo, tu devi, lui o lei deve, noi dobbiamo, voi dovete, loro devono। io devo मुझे लाजमी करना है। तू देवी तुम्हें लाजमी करना है। lui o lei deve उसे लाजमी करना है। noi dobbiamo हमें लाजमी करना है। voi dovete आपको लाजमी करना है। loro devono उन्हें लाजमी करना है। passato prossimo। io ho dovuto, tu hai dovuto, lui o lei ha dovuto, noi abbiamo dovuto, voi avete dovuto, loro hanno dovuto। io ho dovuto मुझे करना पड़ा। tu hai dovuto तुम्हें करना पड़ा। lui ha dovuto उसे करना पड़ा। noi abbiamo dovuto हमें करना पड़ा। voi avete dovuto आपको करना पड़ा। loro hanno dovuto उन्हें करना पड़ा। imperfetto। io dovevo, tu dovevi, lui doveva, noi dovevamo, voi dovevate, loro dovevano। io dovevo मुझे करना था। tu dovevi तुम्हें करना था। lui doveva उसे करना था। noi dovevamo हमें करना था। voi dovevate आपको करना था। loro dovevano उन्हें करना था। verbo potere। presente। io posso, tu puoi, lui può, noi possiamo, voi potete, loro possono। io posso मैं कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। tu puoi तुम कर सकते हो। lui può वो कर सकता है या वो कर सकती है। noi possiamo हम कर सकते हैं। voi potete आप कर सकते हो। loro possono वो कर सकते हैं। imperfetto। io potevo, tu potevi, lui poteva, noi potevamo, voi potevate, loro potevano। io potevo मैं कर सकता था। tu potevi तुम कर सकते थे। lui poteva वो कर सकता था। noi potevamo हम कर सकते थे। voi potevate आप कर सकते थे। loro potevano वो कर सकते थे। futuro semplice। io potrò, tu potrai, lui potrà, noi potremo, voi potrete, loro potranno। io potrò मैं कर सकूँगा। tu potrai तुम कर सकोगे। lui potrà वो कर सकेगा। noi potremo हम कर सकेंगे। voi potrete आप कर सकोगे। loro potranno वो कर सकेंगे। verbo volere। presente। io voglio, tu vuoi, lui vuole, noi vogliamo, voi volete, loro vogliono। io voglio मैं चाहता हूँ। tu vuoi तुम चाहते हो। lui vuole वो चाहता है। noi vogliamo हम चाहते हैं। voi volete आप चाहते हो। loro vogliono वो चाहते हैं। imperfetto। io volevo, tu volevi, lui voleva, noi volevamo, voi volevate, loro volevano।
Io volevo, मैं चाहता था. Tu volevi, तुम चाहते थे. Lui voleva, वो चाहता था. Noi volevamo, हम चाहते थे. Voi volevate, आप चाहते थे. Loro volevano, वो चाहते थे. Futuro semplice. Io vorrò, tu vorrai, lui vorrà, noi vorremo, voi vorrete, loro vorranno. Io vorrò, मैं चाहूँगा. Tu vorrai, तुम चाहोगे. Lui vorrà, वो चाहेगा. Noi vorremo, हम चाहेंगे. Voi vorrete, आप चाहोगे. Loro vorranno, वो चाहेंगे. Spero che vi sia piaciuto questo video. Se lo è, mi fate sapere nei commenti. Ci vediamo al prossimo. Allah Hafiz!